Due ore in interrotte di musica, una serie di bis e carica di adrenalina alle stelle. Il concerto di Sting ha saputo regalare emozioni agli oltre 5.000 presenti, giunti anche da fuori regione per applaudire un big della musica internazionale che si è cimentato anche a parlare italiano. Gordon Summer, in arte Sting, si è esibito nella stessa città in cui un anno fa in tantissimi applaudirono Stuart Copeland, batterista dei Police, band inglese in cui militava il bassista e cantante di Newcastle. Sting, che ha celebrato i 35 anni di attività dal debutto con i Police, ha vinto 6 Grammy e venduto 100 milioni di dischi. Il cantante ha fatto un viaggio in ritrospettiva proponendo alcuni brani che i suoi fans non sentivano da un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Il cantante ha fatto un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Il cantante ha fatto un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Il cantante ha fatto un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Il cantante ha fatto un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Il cantante ha fatto un po' per dare vita ad uno spettacolo irripetibile. Grazie a tutti.